io sono come il ricco cui chiave benedetta può condurre al suo dolce tesoro ben rinchiuso che però non vuole rimirare ogni momento per non fiaccare l'estasi di un piacere più raro per questo sono le feste così solenni e ambite perché ricorronrade nel volgersi dell'anno esse sono distanziate come pietre di valore o gioielli d'alto pregio inseriti in un collare così il tempo che ti serva è come il mio forziere o come uno stipo che protegga vesti pregiate per render più prezioso quell'attimo felice quando ripresenta il suo splendor nascosto benedetta sì tu il cui valor mi offre il pregio di gioir con te vicino di sperar se sei lontano grazie a tutti